E anche questa volta già mi sono parso Si chiama D'Estate, il nuovo singolo del cantautore sulmonese Domenico Silvestri Un inno alla bella stagione, al divertimento spensierato e un omaggio alla femminilità E' proprio un inno all'estate, a una stagione bellissima E al fatto che l'estate senza un discorso femminile non sarebbe così importante, bella e piacevole L'estate è solamente quando le ragazze ridono L'estate arriva sera, le ragazze si trasformano L'arma preferita da Silvestri è la penna piuttosto che il microfono Ma dopo tante canzoni scritte ora è lui a portarle in scena E in cantiere ci sono tante novità In autunno ci sarà anche un altro inedito in previsione di un album E abbiamo fatto questa scelta di metterci in gioco personalmente Oltre che scrivere per altri D'Estate è prodotta dall'etichetta discografica abruzzese Laboratorio Dischi Che valorizza gli artisti del territorio Il singolo è disponibile su tutte le piattaforme digitali E altri invece a far l'amore L'estate è solamente quando le ragazze ridono L'estate arriva sera, le ragazze si trasformano